Adoro questo posto di mattina, la luce tra gli alberi, gli uccellini, gli scogliattolini E Central Park, paradiso e ancor di più Signore, non si piscia sulla statua! Adoro il testa di tartaruga rosa dei Più del giorno pulisci i graffiti Oh, adoro anche quello Devo scappare Chi è il mio ometto speciale? Io Esatto, tu sei il mio ometto speciale Non puoi partorirlo di nuovo? Che peccato Cosa? Niente Odio quel parco, è solo una pacottiglia di fango e erbacce E noi lo compreremo Concluderemo il più grosso affare immobiliare di tutta la storia Avrei una domandina al volo, Bizzi Come mai hai un cane addosso? È del tutto normale Devo confessare che mi distrae un po' Anche Qualcuno deve assolutamente proteggere i fiori È impossibile Niente, è impossibile Ehi, ma che voce hai fatto? Central Park Perché? Quanti gliene hai mandati? Per te qual è il giusto? Un paio Oh, no, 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 no Sto morendo Sta bene Lancia la prova a farla arrivare nel parco Eh, ce l'hai fatta? Sì Preso in pieno I tuoi ragazzini ha di sozzarsi ai chioschi dei panini Che non fa? Dai Fallo per la mamma Balliamo? Forza, balliamo Quello è ballare? Dobbiamo spingere quegli idioti a investire In pieno centro C'è un parco che al centro Il nome è banale Te ne puoi fregare È al centro Del mio cuore Se ne torni a dirigere il parco È proprio il posto che fa per lei Non capisco che intende dire Che nerd Non capisco che intende dire Non capisco che intende dire